Lezione dessun palla 打 Tama Palla Tama Palla Palla Tama Essere Alu Essere Alu Essere Alu Essere Alu Citta Sitti Citta Sitti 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 Amiko Top водatch Amiko Topo Munachi Amiko Tomo Dai Amico. Tomodachi. A partire dal. Kara. A partire dal. Kara. A partire dal. Kara. Lieto. Ureshi. Lieto. Ureshi. Lieto. Ureshi. Lieto. Ureshi. Bene. Yoi. Bene. Yoi. Bene. Yoi. Yoi. Ciao. こんにちは. Ciao. こんにちは. Ciao. こんにちは. Ciao. こんにちは. Qui. ここに. Qui. ここに. qui. ここに. qui. ここに. don. Boro. Retione. Boro. tna. Palla Tama Essere Alu Essere Alu Chitta Shitti Chitta Shitti Amico Tomodachi Amico Tomodachi A partire dal Kara A partire dal Kara Lieto Ureshi Lieto Ureshi Bene Yoi Bene Yoi Ciao Konnichiwa Ciao Konnichiwa Kui Koko ni Kui Koko ni Kome Dooyatete Kome Dooyatete Kome Dooyatete Kome Dooyatete Iyo Watashi Iyo Watashi Iyo Watashi Iyo Watashi Koko Nel Ne Ko Nel Koko Nel Koko Nel Showkaisuru Permettere Sassete Permettere Sassete Permettere Sassete Permettere Sassete Simpatico Iine Simpatico Iine Simpatico Iine simpatico ii ne parco park parco park parco park parco park giocare asobimasu giocare asobimasu giocare asobimasu giocare asobimasu scienza kagaku scienza kagaku scienza kagaku scienza kagaku vedere miru vedere miru vedere miru vedere miru come do come come do me come come Io Watashi Io Watashi Nel Ni Nel Ni Introdurre Showkaisuru Introdurre Showkaisuru Permettere Sassete Permettere Sassete Simpatico Iine Simpatico Iine Parco Park Parco Park Giocare Asobimasu Giocare Asobimasu Scienza Kagaku Scienza Kagaku Vedere Miru Vedere Miru Grazie Concia Grazie Concia Grazie Concia Grazie Concia A A A A Ni A Ni A Ni Su Up Su Up Su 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 Up Su Up Caldo Atan takai Caldo Atan takai Noi Noi Wareware Noi Wareware Noi Wareware Noi Wareware Benvenuto Yoko So Benvenuto Yoko So Benvenuto Yoko So Tu Chi mi va Tu Chi mi va Tu Chi mi va Tu Chi mi va Fratello Nii Fratello Nii Fratello Nii Fratello Nii Dai un'occhiata Chekku Dai un'occhiata Chekku Dai un'occhiata Chekku Dai un'occhiata, check, classe, class, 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 grazie, concia, grazie, concia. A, ni, a, ni, su, up, su, up, caldo, atatakai, caldo, atatakai, noi,我々, noi. Ware, ware, benvenuto, yokoso, benvenuto, yokoso, tu, kimiwa, tu, kimiwa, fratello, ni, fratello, ni. Dai un'occhiata, check, dai un'occhiata, check, classe, class, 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 venire, Kite, venire, kite, venire, kite, venire, kite. Scusa, iiwa, ke, scusa, iiwa, ke, scusa, iiwa, ke, per. Ni, toke, per. Ni, toke, per. Ni, toke, per. Ni, toke. A, ni, toke. A, ni, toke. A, ni, toke. Ascolta Ascolta Mezzo 中間 Mezzo 中間 Mezzo 中間 Mezzo 中間 Mattina Asa Mattina Asa Mattina Asa Mattina Asa Madre Haha Madre Haha Madre Haha Madre Haha Perdere Miss Perdere Miss Tutti Minna Tutti Minna Tutti Minna Tutti Minna Venire Kite Venire Kite Scusa Iiwake Scusa Iiwake Per Ni totte Per Ni totte Avere Motteru Avere Motteru Ascoltar Kik Ascoltar Kik Mezzo Chukan Mezzo Chukan Mattina Asa Mattina Asa Madre Haha Madre Haha Perdere Misu Perdere Misu Tutte Minna Tutte Minna Mestessa 私自身 Mestessa 私自身 Mestessa 私自身 Mestessa 私自身 A A A So A So A So So A A A No Me Nome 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 Nuovo Atarasi Nuovo Atarasi Nuovo Atarasi Nuovo Atterraishi Imaginare Sous vor euros Imaginerare Sous vor euros Imaginerare Sous vorخнов Machina Chijikai Machina Chijikai Machina Chijikai Ma-kina Kikai Buko Ana Buko Ana Buko Ana Buko Ana Solido Kota-i Solido Kota-i Solido Kota-i Solido Kota-i Vestito Tores Vestito Tores Vestito Tores Vestito Tores Artista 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 Mestessa Vatashi jishin Mestessa Vatashi jishin E E Sosite E Sosite Nome Na Nome Na Nuovo Ataraishi Nuovo Ataraishi Imaginare Sozou Su Imaginare Sozou Su Machina Kikai Makina Kikai buco anà buco anà solido kotai solido kotai vestito dores vestito dores artista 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 artisto avanti sakini avanti sakini avanti sakini avanti sakini segreto himitsu segreto himitsu segreto himitsu segreto himitsu sottrarre hiku sottrarre hiku sottrarre hiku ing impiegato te tampoco impiegato te in impiegato teen impiegato te in grande o friggere hamburger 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 parete nessuno daremo avanti avanti segreto segreto sottrarre sottrarre impiegato impiegato grande o grande o friggere chigio hamburger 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 sa partire saru partire saru parete pare nessuno daremo nessuno daremo inventare inventare ho inventare ho twitter popolare ninnki no aru popolare ninnki no aru popolare ninnki no aru popolare ninnki no aru semplice Tanjunna Semplice Tanjunna Semplice Tanjunna Semplice Tanjunna Casco Helmetto Casco Helmetto Casco Helmetto Casco helmet rilassare relax rilassare relax rilassare relax rilassare relax rilassare relax «Sporta» «Sopra». «Ueni». «Sopra». Ueni, sopra, Ueni, sopra, Ueni, Opinione, Iken, Opinione, Iken, Opinione, Iken, Opinione, Iken, Essere d'accordo, Doi suru, Essere d'accordo, Doi suru, Essere d'accordo, Doi suru, Essere d'accordo, Doi suru, Violento, Hageshi, Violento, Hageshi, Violento, Hageshi, Inventare, Hatsumei suru, Inventare, Hatsumei suru, Popolare, Ninki no aru, Popolare, Ninki no aru, Semplice, Tanjunna, Semplice, Tanjunna, Casco, Helmetto, Casco, Helmetto, Rilassare, Relax, Rilassare, Relax, Scorta, Spea, Scorta, Spea, Sopra, Ueni, Sopra, Ueni, Opinione, Iken, Opinione, Iken, Essere d'accordo, Doi suru, Essere d'accordo, Doi suru, Violento, Hageshi, Violento, Hageshi, Combattimento, Tattacai, Combattimento, Tattacai, Combattimento, Tattacai, Combattimento, Tattacai, Posto, Passo, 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 Scivolare, Slip, Scivolare, Slip, Scivolare, Slip, Scivolare, Slip, Fuoco, Kasai, Fuoco, Kasai, Fuoco, Kasai, Fuoco, Kasai, Fuoco, Kasai, Fuoco, Orgoglioso Cavallo Uma Cavallo Uma Cavallo Uma Cavallo Uma Biblioteca Toshio-kan Biblioteca Toshio-kan Biblioteca Toshio-kan Biblioteca Toshio-kan Differenza Sa Differenza Sa Differenza Sa sa, differenza, sa, nulla, nandemo, nulla, nandemo, nulla, nandemo, volontario, volantia, volontario, volantia, volontario, volantia, combattimento, tattaccai, combattimento, tattaccai, posto, passo, posto, passo, scivolare, slip, scivolare, slip, fuoco, kasai, fuoco, kasai, orgoglioso, hokori ni omu, orgoglioso, hokori ni omu, cavallo, uma, cavallo, uma, biblioteca, toshio kan, biblioteca, toshio kan, differenza, sa, differenza, sa, nulla, nandemo, nulla, nandemo, volontario, borantia, volontario, borantia, stupefacente, sugoi, stupefacente, sugoi, stupefacente, sugoi, riga, ko, riga, ko, riga, ko, riga, ko, costruzione, tattemono, costruzione, tattemono, costruzione, tattemono, costruzione, tattemono, susurro, sa, sayaku, susurro, sa, sayaku, susurro, sa, sayaku, Sussurro Sassayaku Ancora Soredemo Ancora Soredemo Ancora Soredemo Ancora Soredemo Dramma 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 Attività Activity Attività Activity Attività Activity Attività Activity Informazione Joho Informazione Jouhou Informazione Jouhou Informazione Jouhou Programma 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 Stupefacente Stupefacente Sugoi Riga Ko Riga Ko Costruzione Tattemono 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 Sussurro Sassayaku Sussurro Sassayaku Ancora Soredemo Ancora Soredemo Dramma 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 Attività Activity Attività Activity Informazione Jouhou Informazione Jouhou Programma programma grafico salutare grafico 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 difficile tuff difficile tuff difficile tuff difficile tuff rifiuto muda rifiuto muda rifiuto muda rifiuto muda fresco cincenna fresco cincenna fresco cincenna fresco cincenna cura che ha cura che ha cura che ha cura che ha ambiente cankyo ambiente cankyo ambiente cankyo ambiente cankyo eccellente yushu na eccellente yushu na eccellente yushu na eccellente yushu na inquinare osiensiru inquinare osiensiru inquinare osiensiru inquinare osiensiru salutare kenkou salutare kenkou sekyo baoketsu sekyo difficile tuff difficile tuff pasto shokuji pasto shokuji refiuto muda refiuto muda fresco shinsenna fresco shinsenna cura kya cura kya ambiente cankyo ambiente cankyo eccellente yushu na eccellente yushu na inquinare osiensiru inquinare osiensiru vincere katsu vincere katsu vincere katsu salute salute kenkou salute kenkou salute kenkou salute kenkou principale main main principale main principale main principale main ingegnere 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 attore haiyuu scienziato hanjelo kenshi hanjelo kenshi hanjelo kenshi hanjelo kenshi esempio de esempio de esempio de esempio de soldato heishi soldato heishi soldato heishi Soldato Heishi Vincere Katsu Vincere Katsu Salute Kenko Salute Kenko Principale Meyin Principale Meyin Ingegnere Ingegniere Ingegnere Ingegniere Pilota Piloto Pilota Piloto Attore Haiyu Attore Haiyu Scienziato Kaakusha Scienziato Kaakusha Hangelo Tenshi Hangelo Tenshi Esempio Rei Esempio Rei Soldato Heishi Soldato Heishi Futuro Mirai Futuro Mirai Futuro Mirai Futuro Mirai Natura Natura Shizen Natura Shizen Natura Shizen Natura Shizen Pianta Kojo pianta pojo pianta pojo pianta pojo rispetto sonke rispetto sonke rispetto sonke rispetto sonke selvaggio rosa Rose Rosa Biglietto Cicchetto Biglietto Cicchetto Biglietto Cicchetto Biglietto Jiscchetto Marietta T-Shirts Marietta T-Sh airflow Marietta T-Shirt Marietta T-Shirts Harendar Size Harendar Size Harendar Size Size taglia size bottegaio tenci bottegaio tenci bottegaio tenci bottegaio tenci futuro mirai futuro mirai natura sizen natura sizen pianta kojo pianta kojo rispetto son ke rispetto son ke selvaggio yase rosa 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 biglietto t-shirt billet t-shirt marietta t-shirt marietta t-shirt talla size talla size bottegaio tenci bottegaio tenci plastica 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 rosa Recycleする. Riciclare. Recycleする. Qualche volta. Tokidoki. Qualche volta. Tokidoki. Qualche volta. Tokidoki. Tokidoki. Generalmente. Zujiho. Generalmente. Zujiho. Generalmente. Zujiho. Generalmente. Zujiho. Passato. Kako. Passato. Kako. Passato. Kako. Passato. Kako. Uomo d'affari. Jitsunyouka. Uomo d'affari. Jitsunyouka. Uomo d'affari. Jitsunyouka. Uomo d'affari. Jitsunyouka. Direttore. Direkta. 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 Combattente Fai-ta Combattente Fai-ta Combattente Fai-ta Combattente Fai-ta Programmatore Programma Programmatore Programma Programmatore Programma programmatore, programma, avvocato, vengosi, avvocato, vengosi, avvocato, vengosi, avvocato, vengosi, plastica, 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 riciclare, recycle, riciclare, recycle, qualche volta, tokidoki, qualche volta, tokidoki, generalmente, tsujou, generalmente, tsujou, passato, kako, passato, kako, uomo d'affari, jitsunyoka, uomo d'affari, jitsunyoka, direttore, direkta, direkta, combattente, fighter, combattente, fighter, programmatore, programma, programmatore, programma, avvocato, vengosi, avvocato, vengosi, presidente, daitorio, presidente, daitorio, presidente, daitorio, presidente, daitorio, pianista, pianisto, pianista, pianisto, pianista, pianisto, pianista, pianisto, centro commerciale, moru, centro commerciale, moru, centro commerciale, molu, intere, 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 intere Clic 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 Ciotola Bore Ciotola Bore Ciotola Bore Ciotola Bore Ridere Wari Ridere Wari Ridere Wari Ridere Wari Signore Sa Signore Sa Signore Sa Signore Sa Sapone Cecchè Sapone Cecchè Sapone Cecchè Sapone Cecchè Torta Cecchè Torta Cecchè Torta Cecchè Torta Cecchè Sotto Certo Centro Centro Commerciale More Centro Commerciale More Internet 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 Click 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 clic ciotola bohle ciotola bohle ridere 笑ai ridere 笑ai signore sa signore sa sapone secchen sapone secchen torta keki torta keki gettare surou gettare surou gettare surou gettare surou piangere naku piangere naku piangere naku piangere naku rumore noizu rumore noizu rumore noizu rumore noizu dio diosu maizu se yaku naku Diligente, Kimbenna. Tempo meteorologico, Tenki. Tempo meteorologico. Animale. Dobutsu. Animale. Dobutsu. Animale. Animale. Dobutsu. Animale Dobuts Nuvoloso Kumodi Nuvoloso Kumodi Nuvoloso Kumodi Nuvoloso Kumodi Nebbia Chidi Nebbia Chidi Nebbia Chidi Nebbia Chidi Mite Mildo Mite Mildo Mite Mildo Mite Mildo Jettare Slow Jettare Slow Piangere Naku Piangere Naku Rumore Noise Rumore Noise Dio Kami Dio Kami Diligente Kimbenna Diligente Kimbenna Tempo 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 meteorologico Tenki Tempo meteorologico Tenki Animale Doobutsu Animale Doobutsu Nuvoloso Kumodi Nuvoloso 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 Kumori Nebbia Kiri Nebbia Kiri Nuvoloso Shin공 Nuvolu Symbolo Zimolo Nuvoloso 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 Kaze na tsuhyo i Venkioso 風et Fifa Divina Intungoso 風et cay Vent kale 風et 風et Response Banana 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 Coragioso intelligente kashkoy intelligente kashkoy intelligente kashkoy intelligente kashkoy fortunato kohun a fortunato kohun a fortunato kohun a asciutto dorai asciutto dorai asciutto dorai nebbioso kirino nebbioso Kirino nebbioso Kirino nebbioso Kirino nebboso Yuki ga oi nevoso. Soleggiato. Hare. Soleggiato. Hare. Soleggiato. Hare. Soleggiato. Hare. Symbolo. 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 Ventoso. Kaze ga tsuyoi. Ventoso. Kaze ga tsuyoi. Banana. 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 Kora joso. Youkanna. Coraggioso. Youkanna. Intelligente. Kashi koi. Intelligente. Kashi koi. Fortunato. Kou na. Fortunato. Kou na. Asciutto. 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 Torai. Asciutto. Nebbioso. Kirino. Nebbioso. Kirino. Nao yi. Soleggiato. Hare. Soleggiato. Hare. Viaggio. Ryoko. Viaggio. Ryoko. Presto. Ryoko. Presto. Hayai. Presto. Hayai. Presto. Presto. Hayai. Puppazzo di neve. Yukitaruma. Puppazzo di neve. Yukitaruma. Puppazzo di neve. Yukitaruma. Puppazzo di neve. Yukitaruma. temperatura, ondo, diventare, ninaru, diventare, ninaru, diventare, ninaru. credere,信じる, credere,信じる, credere,信じる. Calendario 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 Cyber Honesto 問題 Las Matcha Soup Law demokrat Soup Law minor Professori Soup Soup. La minestra. Soup. Viaggio. Lyokou. Viaggio. Lyokou. Presto. Hayai. Presto. Hayai. Puppazzo di neve. Yuki darma. Puppazzo di neve. Yuki darma. Temperatura. Ondo. Temperatura. Ondo. Diventare. Ninaru. Diventare. Ninaru. Credere. Singiru. Credere. Singiru. Calendario. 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 Soup Cameriere Veytan Cameriere Veytan Cameriere Veytan Cameriere Veytan Classico Cotentechina Classico Cotentechina Classico Cotentechina Classico Cotentechina Luci del sole Nikko Luci del sole Nikko Luci del sole Nikko Luci del sole Nikko Fortuna Un Fortuna Un Un Fortuna Un Fortuna Un Corridore Dannah Corridore Dannah Corridore Dannah Corridore Dannah Piovoso Ameno Piovoso Ameno Piovoso Ameno Piovoso Ameno Favola Favola Gua Favola Gua Favola Favola Gua Bello Bello Stechina Bello Stechina Bello Stechina Nato Umareta Umareta Nato Umareta Nato Umareta Nato Umareta Cameriere Cameriere Veta Cameriere Veta Classico Cotente Kina Classico Cotente Kina Luci Del Sole Nikko Luci Del Sole Nikko Fortuna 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 Un Corridore Dannah Corridore Dannah Piovoso Ameno Piovoso Ameno Favola Gua Favola Gua Bello Stechina Bello Stechina Nato Umareta Nato Umareta Tredici Giussan Tredici Giussan Draggo Toragon Draggo Toragon Draggo Toragon Draggo Toragon La neve Yuki La neve Yuki La neve Yuki La neve Yuki Tredici Messaggio Messegi Messaggi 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 Luna Tzuki Luna Tzuki Luna Tzuki Luna Tzuki Pericoloso Chikena Pericoloso Chikena Pericoloso Chikena Pericoloso Chikena Vacanza Chiuditsu Vacanza Chiuditsu Vacanza Chiuditsu Vacanza Chiuditsu Riso Gohan Riso Gohan Riso Gohan Riso Gohan Incontro Ichi Incontro Ichi Incontro Ichi Incontro Ichi Invitare Invitare Sassou Invitare Sassou Invitare Sassou Sassou Ragionare Ragionare Drago Dragon La neve Yuki La neve Yuki Messaggio Messaggi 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 Luna Tsuki Luna Tsuki Pericoloso Kikenna Pericoloso Kikenna Vacanza Kyujitsu Vacanza Kyujitsu Riso Gohan Riso Gohan Incontro Ichi Incontro Ichi Invitare Sasou Invitare Sasou Ragionare Ryu Ragionare Ryu Come Come Toして Come Toして Come Toして Come Toして Chellere Elabu Senere Elabu Senere Elabu Senere Elabu Teneere Hold Teneere Hold Fretta Isoide Fretta Isoide Fretta Isoide Fretta Isoide Abe Abe Hachi Abe Hachi Abe Hachi Abe Hachi Maschio Danse Maschio Danse Maschio Danse Maschio Danse Asume Raccogliere Hatsume Hatsume Raccogliere Hatsume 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 Uavu Tamango Uavu Tamango Uavu Ta tissue Uavo Tamango Alimentazione Fido Alimentazione Fido Alimentazione Fido Alimentazione Fido Insetto Consiglio Insetto Consiglio Insetto Consiglio Insetto Consiglio Come Toste Come Toste Scegliere Eravu Scegliere Eravu Tenere Holdo Tenere Holdo Fretta Isoide Fretta Isoide Ape Hachi Ape Hachi Maschio Danse Maschio Danse Raccogliere Raccogliere Atsumeru Raccogliere Atsumeru Uavo Tamango Uavo Tamango Alimentazione Fido Alimentazione Fido Insetto Insetto Consiglio Insetto Consiglio Capitale Chihong Capitale Chihong Capitale Chihong Quartiere Chihong Quartiere Chiku Quartiere Chiku Quartiere Quartiere Chiku bruciare moyasu dipingere paint dipingere paint dipingere paint dipingere paint obiettivo kouru obiettivo kouru obiettivo kouru obiettivo kouru chiesa kyōkai kyāza kyōkai kyāza kyōkai kyāza kyōkai ricorda oboite iru ricorda oboite iru ricorda oboite iru ricorda oboite iru Luminosa,明るi Buio Dark Buio Dark Buio Dark Buio Dark Shire Ski Shire Ski Shire Ski Shire Ski Capitale Chihon Capitale Chihon Quartiere Chiku Quartiere Chiku Bruciare Mojasu Bruciare Mojasu Dipingere Paint Dipingere Paint Obiettivo Kouru Obiettivo Kouru Chiesa Kyokai Chiesa Kyokai Rikorda Rikorda Oboete Iru Rikorda Oboete Iru Luminosa Akarui Luminosa Akarui Buio Buio Taku Buio Taku Shire Ski Shire Ski Dimenticare Wasereru Dimenticare Wasereru Dimenticare Wasereru Dimenticare Wasereru Regina Cio Regina Cio Regina Cio Regina Cio Capo Dida Capo Dida Capo Dida Capo Rettangolo Cio Rettangolo Cio Rettangolo Cio Rettangolo Cio Tomba Haka Tomba Haka Tomba Haka Haka Takino Nanamentori Takino Nanamentori Takino Nanamentori Takino Nanamentori Unaltro Bezno Unaltro Bezno Unaltro Bezno Unaltro Bezno Mais Com Mais Com Mais Promemoria Memo Promemoria Memo Promemoria Memo Promemoria Memo Miele Hachimitsu Miele Hachimitsu Miele Hachimitsu Miele Hachimitsu Dimenticare Wazeru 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 Regina Cho Regina Cho Capo Leader Capo Leader Rettangolo Cukkei Rettangolo Cukkei Tomba Haka Tomba Haka Takino Nanamentori Takino Nanamentori Unaltro Bezno Unaltro Bezno Mais Com Mais Com Promemoria Memo Promemoria Memo Miele Hachimitsu Miele Hachimitsu Bloccare Block Bloccare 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 Puzzare Yokotawaru Puzzare yocotawaru posare yocotawaru posare yocotawaru costruire 作ru costruire 作ru costruire 作ru costruire 作ru lato gawa lato gawa lato gawa lato gawa marrone cacshot marrone cacshot marrone cacshot marrone KASCHOKU KIARO KURIA KIARO KURIA KIARO KURIA KIARO KURIA NOTTE YORU NOTTE YORU NOTTE YORU NOTTE YORU FAMOSO YUMEI NA FAMOSO YUMEI NA FAMOSO YUMEI NA FAMOSO YUMEI NA SINISTRA HIDARI SINISTRA HIDARI SINISTRA HIDARI SINISTRA HIDARI DRITTO MASSUNGU DRITTO MASSUNGU MASSUNGU DRITTO DRITTO MASSUNGU BLOCKU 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 COSTURU BACCARI SCAHO MASSUNGU MASSUNGU chiaro clear chiaro clear notte 夜 notte 夜 famoso 有名 na famoso 有名 na sinistra 左 sinistra 左 dritto maっすぐ dritto maっすぐ ufficio 事務所 ufficio 事務所 ufficio 事務所 ufficio 事務所 inviare yakushuk inviare yakushuk inviare yakushuk inviare yakushuk durante durante no aida ni durante no aida ni durante no aida ni durante no aida ni lontano han haré te lontano han haré te lontano han haré te nelle vicinanze King Jono nelle vicinanze King Jono nelle vicinanze King Jono nelle vicinanze Giro turistico Banca Banca Il giro Enche Il giro Enche Il giro Enche Il giro Enche Suggerire Teance Suggerire Teance Suggerire Teance Suggerire Teance Mentre Sinagara Mentre Sinagara Mentre Mentre Ufficio Ufficio Inviare Inviare Durante Durante Lontano Lontano Nelle vicinanze Giro turistico Giro turistico Banca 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 Il giro Enke Il giro Enke Suggerire Teansuru Suggerire Teansuru Mentre Shinagara Mentre Shinagara Impressionare Kando Impressionare Kando Impressionare Kando Impressionare Kando Cartolina Hagi Cartolina Hagi Cartolina Hagi Cartolina Hagi Silvia Tetsudo Ferruvia Tetsudo Ferruvia Tetsudo Ferruvia Tetsudo Mostrare Michel Mostrare Michel Mostrare Michel Michel Davanti Temmen Davanti Temmen Davanti Temmen Davanti Temmen Sentire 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 Kanjiru Sentire Sentire Kanjiru unless Athletic Sentire Pleur 貞 Pleur sh sé Pleur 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 Passaggio Pass Passaggio Pass Exame Schem Exame Schem Exame Schem Exame Schem Povero Masci Povero Masci Povero Masci Povero Masci Impressionare Kando Impressionare Kando Cartolina Hangaki Cartolina Hangaki Ferrovia Tetsudou Ferrovia Tetsudou Mostrare Misere Mostrare Misere Davanti Zemmen Davanti Zemmen Sentire Sentire Kanjiru Sentire Kanjiru Ja Sude ni Ja Sude ni Passaggio Pass Passaggio Pass Exame Exame Schem Exame Schem Schem Povero Masci Povero Masci Presto Hayai Presto Hayai Presto Hayai Presto. Hai hai. Tigre. Tora. Tigre. Tora. Tigre. Tora. Tigre. Tora. Itinerario. Giuto. Itinerario. Giuto. Itinerario. Giuto. Itinerario. Giuto. Perché? Naze nara? Perché? Naze nara? Perché? Naze nara? Perché? Naze nara? Asia. Asia. Asia Scoprire Hakken Scoprire Hakken Scoprire Hakken Scoprire Hakken Cuore Shinzo Cuore Shinzo Cuore Shinzo Cuore Shinzo Isola Shima Isola Shima Isola Shima Isola Shima Indiano Indogin Indiano Indogin Indiano Indogin Indiano Indogin Storico Dekshitekina Storico Dekshitekina Storico Dekshitekina Storico Dekshitekina Presto Hayai Presto Hayai Tigre Tora Tigre Tora Itinerario Ruto Itinerario Ruto Perchè Nazenara Perchè Nazenara Asia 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 Scoprire Hakken Scoprire Hakken Cuore Cuore Shinzo Cuore Shinzo Isola Shima Isola Shima Indiano India Indiano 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 Ind EU Bend swoje Fut tow Yubinbutsu, posta, Yubinbutsu, posta, Yubinbutsu, veloce, hayai, veloce, hayai, veloce, hayai, veloce, hayai, genere, GENERE PRESTARE Cos Prestare Cos Prestare Cos Prestare Cos Raggiungere Dici Raggiungere Dici Raggiungere Dici Raggiungere Dici Elettronico Densiteki Elettronico Densiteki Elettronico Densiteki Elettronico Densiteki Collegare Setsuzokusuru Collegare Setsuzokusuru Collegare Setsuzokusuru collegare attraverso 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 attività commerciale business attività commerciale business attività commerciale business attività commerciale business cucinare cook cucinare cook cucinare cook cucinare cook posta yubinbutsu posta yubinbutsu veloce hay hay veloce hay hay genere shui genere shui prestare cost prestare cost raggiungere dici raggiungere dici elettronico denshiteki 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 collegare sesuzok suru collegare sesuzok suru attraverso suru attraverso suru attività commerciale business attività commerciale business cucinare cook cucinare cook bere drink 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 bere drink bere drink pagare shiharau pagare shiharau pagare shiharau pagare shiharau modificare henkasuru modificare henkasuru modificare henkasuru modificare henkasuru cane inu cane inu cane inu cane inu fallire shippai shimasu fallire shippai shimasu fallire shippai shimasu fallire shippai shimasu Bisogno Bisogno Ordine Ciumon Ordine Ciumon Ordine Ciumon Ordine Ciumon Negazio Ciopp Negazio Ciopp Negazio Ciopp Negazio Ciopp Spazio Spes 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 spazio, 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 forte, zioi, forte, zioi, forte, zioi, bere, drink, bere, drink, pagare, shiharau, pagare, shiharau, modificare, henkasuru, modificare, henkasuru, cane, inu, cane, inu, fallire, shippaishimasu, fallire, shippaishimasu, bisogno, kitsuho, bisogno, kitsuho, ordine, chumon, ordine, chumon, negozio, shop, negozio, shop, spazio, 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 forte, zioi, forte, zioi, giallo, ki, giallo, ki, giallo, ki, giallo, ki, giallo, ki, Lento Slow Lento Slow Lento Slow Aereo Hicouki Aereo Hicouki Aereo Hicouki Aereo Hicouki Straniero Kaikokujin Straniero Kaikokujin Straniero Kaikokujin Straniero Kaikokujin Ghiglio Yuri Ghiglio Yuri Ghiglio Yuri Ghiglio yuri mercato sizho mercato sizho mercato sizhou mercato sizhou ericco rizchi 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 richi, ricco, richi, vendere, uru, vendere, uru, vendere, uru, vendere, uru, maestro, master, maestro, master, maestro, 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 intelligente, simato, intelligente, simato, intelligente, simato, giallo, chi, giallo, chi, lento, slow, lento, slow, aereo, hikoki, aereo, hikoki, straniero, kaikokujin, straniero, kaikokujin, giglio, yuri, giglio, yuri, mercato, sijou, mercato, sijou, ricco, ricchi, ricco, ricchi, vendere, uru, vendere, uru, maestro, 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 intelligente, simato, intelligente, simato, a ritorno, a ritorno, modoru, a ritorno, modoru, a ritorno, modoru, proprietario una proprietario caccia catturare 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 cacci catturare cacci orecchio mimi orecchio mimi orecchio mimi orecchio mimi punto pointo punto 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 pointo studia chiosa studia chiosa studia chiosa studia chiosa Sopravvivenza. Savaivaru. Sopravvivenza. Savaivaru. Sopravvivenza. Savaivaru. Savaivaru. Koda. O. Koda. O. Koda. O. Koda. O Insieme Iscroni Insieme Iscroni Insieme Iscroni Insieme Iscroni A ritorno Modoru A ritorno Modoru Proprietario Ona Proprietario Ona Caccia Hanto Caccia Hanto Catturare Cacci Catturare Cacci Orecchio Mimi Orecchio Mimi Punto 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 Studia Chiosa Studia Chiosa Soprovvivenza Soprovvivenza Savaivaru Soprovvivenza Savaivaru Coda O Coda O Insieme Iscroni Insieme Iscroni Perdere Perdere Ucino Perdere Usino Perdere Perdere Usino Sicuro Anzen sicuro anzen sicuro anzen sicuro anzen gustoso goccana gustoso goccana gustoso goccana gustoso goccana meta half meta half meta half meta half communicare 通信する communicare 通信する communicare 通信する communicare 通信する Mossa 動く Mossa 動く Mossa 動く Mossa 動く Domanda 質問 Domanda 質問 Domanda 質問 Domanda 質問 Debole Yohai Debole Yohai Debole Yohai Debole Yohai A buon mercato Yasīdes A buon mercato Yasīdes A buon mercato Yasīdes A buon mercato Yasīdes Salvare Hozon siru Salvare Hozon siru Salvare Hozon siru Salvare Hozon siru Perdere Ushinau Perdere Ushinau Sikoro Anzen Sikoro Anzen Custoso Koukana Custoso Koukana Meta Half Meta Half Koumunikare Tūsinsuru Koumunikare Tūsinsuru Mossa Ugoku Mossa Ugoku Domanda Situmon Domanda Situmon Debole Yowai Debole Yowai A buon mercato Yasīdes A buon mercato Yasīdes Salvare Hozon siru Salvare Hozon siru Fred Koulu Fred Koulu Fred Koulu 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 Pianeta Wakusei Pianeta Wakusei Pianeta Wakusei Pianeta Wakusei Staseira Koumbam Stasera Koumbam Stasera Koumbam Stasera Koumbam Cielo Sura Cielo Solà Cielo Solà Cielo Solà I soldi Okane I soldi Okane I soldi Okane I soldi Okane Sembrare, omowareru. Servizio, servizio. Servizio, servizio. Ragazzo, chitto. Giro. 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 Fa. Mae. Fa. Mae. Fa. Mae. Freddo. Correddo. Freddo. Correddo. Pianeta. Waxe. Pianeta. Waxe. Stasera. Konbam. Stasera. Konbam. Cielo. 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 Sola. I soldi. Ocane. I soldi. Ocane. Sembrare. Ocane. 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 Servizio. Ragazzo. Ragazzo. Giro. Giro. Fa. Mae. Fa. Mae. Gamba. Asci. Gamba. Asci. Gamba. Asci. Impostato. Setto. Impostato. Setto. Impostato. Setto. impostato setto mettere putto mettere putto mettere putto mettere putto appena tada appena tada appena tada appena tada spingere os spingere os spingere os spingere os telescopio poenkyo telescopio poenkyo telescopio poenkyo telescopio poenkyo giù taun giù taun giù taun giù taun giocattolo omocha giocattolo omocha giocattolo omocha giocattolo omocha omocha terra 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 squillare ring squillare ring squillare ring squillare ring gamba asci gamba asci impostato setto impostato setto mettere putto mettere putto appena tada appena tada spingere os spingere os telescopio telescopio poenkyo telescopio poenkyo giu taun giu taun giocattolo omucha giocattolo omucha terra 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 squillare ring squillare ring blu ao blu ao blu ao blu ao galleggiante tuku galleggiante tuku galleggiante tuku al di fuori all di fuori soto gawa soto gawa al di fuori sotogawa al di fuori soto gawa space shuttle Space shuttle Strano Kimiona Strano Kimiona Strano Kimiona Strano Kimiona Mordido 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 雲 danno cai danno cai danno cai danno cai sito web web site sito web web site sito web web site sito web web site percento pasiento percento pasiento percento pasiento percento pasiento blu ao blu ao galleggiante uc galleggiante uc al di fuori sotogawa al di fuori sotogawa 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 Nube. Kumo. Danno. Kai. Danno. Kai. Sito web. Web site. Sito web. Web site. Percento. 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 Luce. Hikari. Luce. Hikari. Luce. Hikari. Luce. Hikari. Bianca. Siro. Bianca. Siro. Bianca. Siro. Bianca. Siro. saltare, jump, saltare, jump, saltare, jump, saltare, jump proprio proprio speciale speciale aquilone taco aquilone taco aquilone taco aquilone taco hanke mata hanke mata hanke mata hanke また altro それ 以外 can cerchio circle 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 luce 光 光 光 光 白 白 白 circle jump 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 proprio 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 io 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 roccia iwa forbici hasami forbici hasami forbici hasami cercare cercare shiku cercare cercare shiku cercare shiku elemosinare tanomu elemosinare tanomu elemosinare tanomu elemosinare tanomu significare hekin significare hekin significare hekin significare Heakin, Pesseporto, Pasputo, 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 Pasputo. Pasporto solitario Svisi solitario Svisi solitario Svisi solitario Svisi febbre Netsu febbre Netsu febbre Netsu Febbre Netsu Cartone animato Manga Cartone animato Manga Nascondere Cox Nascondere Cox Roccia Iwa Roccia Iwa Forbici Hasami Forbici Hasami Cercare Cic Cercare Cic Elemosinare Tanomu Elemosinare Tanomu Significare Hekin Significare Hekin Passporto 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 Solitario Svisi Solitario Svisi Febbre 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 Netsu Medicina Iwaku Medicina Iwaku Medicina Iwaku Medicina Iwaku Tavola Bordo Tavola Bordo Tavola Bordo Tavola Bordo Kikola Hana水 Kikola Hana水 Kikola Hana水 Kikola Hana水 Akadele Okoru Akadele Okoru Akadele Okoru Akadele Okoru Poesia Si Poesia Si Poesia Si Poesia Si Divertente Omoshiroi Divertente Omoshiroi Divertente Omoshiroi Divertente Omoshiroi Preferito Schina Preferito Schina Preferito Schina Preferito Schina Personaggio Character Personaggio Personaggio Character Personaggio Chia marcatore medicina tavola bordo tavola bordo kekola 鼻水 kekola 鼻水 acadere okuru acadere okuru poesia si poesia si divertente omoshiroi divertente omoshiroi preferito schina preferito schina personaggio character personaggio character taglio di capelli sanpatsu taglio di capelli sanpatsu marcatore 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 portafortuna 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 Rallegrare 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 evento scuotere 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 moglie zuma moglie zuma moglie zuma moglie zuma lungo nisotte lungo nisotte lungo nisotte lungo nisotte importante giuio importante giuio importante giuio importante giuio senza nasi de senza nasi de senza nasi de senza nasi de Zuma NZA tentang remont in east 内 報告書 portafortuna mascotte portafortuna mascotte rallegrare motokizukiru rallegrare motokizukiru evento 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 scuotere fru scuotere fru moglie tsuma moglie tsuma lungo nisotte lungo nisotte importante giuio importante giuio senza nashige senza nashige obbedire stagou obbedire stagou rapporto rapporto 報告書 rapporto 報告書 sicurezza 安全 sicurezza anzensei sicurezza anzensei sicurezza anzensei elatrico eletrico denkino denkino elatrico denkino elatrico denkino elatrico con a astuccio vai astuccio vai astuccio vai astuccio vai fatto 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 事実 assonato nemu i desu assonato nemu i desu assonato nemu i desu assonato nemu i desu strada 道路 strada 道路 strada 道路 strada 道路 traffico traffic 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 Traffico Autista Veicolo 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 Sicurezza Anzensei Sicurezza Anzensei Elettrico Denkino Elettrico Denkino Angolo Kona Angolo Kona Astuccio Vai Astuccio Vai Fatto Gijitsu Fatto Gijitsu Assonnato Nemuides Assonnato Nemuides Strada Douro Strada Douro Traffico Traffic Traffico Traffic Autista Doraiba Autista Doraiba Veicolo Cerro Veicolo Cerro Pochi Sucunai Pochi Sucunai Pochi Sucunai Pochi Sucunai Far Cadere Far Cadere Dopo Far Cadere Dorop Far Cadere Far Cadere Dorop Fumo che mui di fumo che mui di fumo che mui di fumo che mui di conservare keep conservare keep totale centai totale centai totale centai Piano Ippai Piano Ippai Piano Ippai Piano Ippai Vero Rial Vero Rial Vero Rial Vero real dentista 視界 dentista 視界 dentista 視界 dentista 視界 albero moco albero moco albero moco albero moco manifesto posta manifesto posta manifesto manifesto posta pochi sukunai pochi sukunai far cadere troppo far cadere troppo fumo kemuri kemuri fumo kemuri conservare keep conservare keep totale tentai tentai totale tentai piano ippai piano ippai velo real velo real dentista shikai shikai dentista shikai albero moco albero moco manifesto manifesto posta manifesto posta manifesto manifesto